Tieni sei, non abbandonarci Donna, non ho intenzione Non ti preoccupare madre, grazie ai nostri cavalli Grazie agli dèi se ancora Alle armi, ci attacca Correte figli miei Dobbiamo fuggire, si è fatto giorno Ma dove andremo? La prenderemo a loro Ma il deposito della legna è vigilato Se non dovessimo riuscire a rubare la loro La prenderemo a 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 loro La monta sono stato Potente signore Grazie per aver Grazie per la tua offerta Grazie mio signor Ora devo recarmi a loro Ora devo recarmi La prenderemo a loro Grazie a loro La prenderemo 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 a loro